Quand te maries te poisozo, mon fils. Quand te maries te poisozo, mon entre-fils. De me mario poia pacu, papa que nente. Papa ma que amica heima, comme vous êtes. Bienvenue à ce nouvel épisode de la tradition à table. Nous avons abordé beaucoup de questions différentes inhérentes à la préparation des plats, la cuisine, l'alimentation, etc., etc. Nous avons encore un sujet intéressant à aborder. C'est celui de la restauration publique. Bistrot, café, restaurant. Au fil du temps, ça a évolué. Il y avait évidemment des points de restauration pour les voyageurs, pour les pèlerins. Il y avait la grande cuisine bourgeoise avec des restaurants de luxe. Petit à petit, avec l'accès au salaire, tout le monde a commencé à fréquenter aussi les restaurants. Et en même temps, il y a toujours eu des structures plus populaires comme les bistrots, comme les cafés, comme nos cantines de village, où une clientèle essentiellement masculine se rendait pour passer un moment en compagnie. Le but n'était pas tellement consommer des aliments différents, mais il s'agissait plutôt de passer un moment festif de socialisation. Aujourd'hui, nous n'allons pas voir un plat fait dans le cadre de ce type de restauration, mais une boisson qui est en passe d'être oubliée, qu'on ne retrouve plus ni dans les fêtes ni dans les locaux publics, mais qui a joué un rôle très important à l'intérieur de certaines fêtes et dans certains contextes très particuliers que nous allons évoquer aujourd'hui. Donc, place à une boisson d'antan qui pourrait encore avoir du succès et une fonction aujourd'hui. Adoro, senza avere per fare la pacioccata, perché è una baga che se vai pas de d'un côté la pacioccata. Un culo feijão bien, surtout quand les cassés de l'orta, adon anche mettevano le giù. Venivano lagna e volavano la pacioccata come lei On a fouche de zuia l'amour à la yansei e adon déjà ele da favela pacioccata, adon magari un do juju e lo caffè e lo beurre e do le gros grillette. Et voilà. E sentia tutto a hele guido. Adon veien, come se fait? Ma hele li un pasticcio che a dirlo no. Ma te mo metti lo giù. Ma te dove mettere il pane? Ma è che butto mi hiso quette. No, c'è questo, ma te dove mettere le due, metti le due. Perché fa le zuccheri per fare la Alle pacioccata. zoekrijen dan hitte hele cru. Ah jee. Maar anche me via nog heen. Geen naar de zoekrijen. Uiteindelijk daarvoor naar mama maar je insegna aan baga. Hitte le cru. E hitte le quette. Ah, ma c'est à poste, c'est à Le poste. zucchette iondo e le zucchina. Terwijl lo quette come jonde. Ah, En weet je lo cru. già. Dat je fai dat me freghi na, Niente. Te sabotava la pacioccata, Ivano. Questo è heel veel la saluta di cicorie. Voilà. Je hebt toch bedoeld cicorie? Guarda, metto lo così. Après non fiempe le cicorie, do. Adon, 3 zuccheri di sucro. La modetta, ecco la viglia modetta di mamma. Je toch capire là, per le viute, le viute. Oh, che bravo. Viva! E da cantare che poi si può mettere la modetta. Ma che zio. E là, Adon, fa dei battere a modo le su. poi batte a modo le giù. Poi magari a loro grilletti capì. Hanno le modette elettriche. Ma viva hutte, Ah, questo qua.
Questo è un copisetto. Sono abbastanza a posto. Ma e tu fai lo caffè? Vedi, fa il caffè. Ah, ben bravo, scusami, lo caffè. Il Perché caffè? battiamo lo caffè tanto. E con le fenne beviamo la paciocada. Ouais, La ouais, marron ouais. colère. Ouais, ouais. Magari tendi fen, Sì, che no. hai di travaglio. Quando sei in campagna, che fai le avito lo matin, mamma faisait de grosses grillettes et le jour moi chez et donc pour ton là. Oh, le nourrissant. Cher nourrissant, ouais. E ti cueisais le café. La mia, ouais. Dernier de vin, va. Mettami dove un... Dernier de vin par Friday. La facciocada d'un coup. Torni su Mario, buon'anima. E Valerio Brambi, ecco, bravo, ciao mia. Ma l'hai potuto fare, L'hai potuto fare per la facciocada. Ah no, io mi metto già a guhe. Va bene che fa, Ah, cambia colore. Fa già la gola. C'est le jour fric. Ah, già guhe se le prei douce perché sicuro. E le belle che fa. Già bel bien beau. Dernier più di caffè. Fammi il caffè. Però arriva manco un cliente, chi voglio bere alla facciocada? Mario, Silvio, non ci ho messo Dio dirlo, non ci dice che bisogna la facciocada. E voilà, le tabelle che fate. Et voilà, pensez que pour un bel conseiller à quelqu'un amico che nous avete, c'est de tourner à prouver de la fille. Hein? Ouais, ouais. Torna. Alla guho mi la promis. Les belles bien beau. Le vin à modon, Ouais, à guho la thé. va bien. Après, non fait pas de sang, perché... Ah, ah. Che bon. Et lo. Ouais, c'est sympa quand le goût du vin. Surtout le café. Ouais, mais quand même, c'est Ouais, sympa bon, le vin. on Ouais, les peut top better. de mecchiazzo, è buon. Ouais, Maria, perché... Ah, ma Ouais. che è un po' pigliare, perché da un momento Una baglia di energia a Ivano che hai una ricetta da nous apprester quand même. Ouais, sinon... Et voilà, après cette boisson qui nous a donné une bonne énergie et un peu de force pour reprendre le travail, nous allons voir le plat d'aujourd'hui que nous prépare Ivano avec son assistante. Bon, donc, e l'idea? Adesso rappresento la paciocada. La paciocada. Après la baigne, La baigne, ouais, perché... Après, perché il faut faire il service, sinon après, je sais pas come andare... Ah, voilà, il giorno le 11, Ouais. tutto l'hotel. E la ricetta che presento qui, è una ricetta da madame che ne cominciamo a 20 del ristorante, l'anno 74, e ad on facciamo bien mariato del gru locale, il gru restaurant, hotel, e mi ha insegnato questi piatti che è ben semplice e ben mariato, di comodo fare, e soprattutto anche a prendere bien de famiglie, lo facciamo abbastanza volentieri, forse di risam, perché di pizza, ne può mettere una vera in giro, cioè senza la ricetta, senza la situazione, però volevo presentare semplice, di baghe semplice, che anche a maison chi lo apprende, me preferisco le baghe che anche le zie possono a modo comprendere. Allora, nelle fettine de vei tendre, e tutto prendere le zie de zio di posta, che anche perché è buona zio di no, tendra, valutena. E allora passo alla sella di beurre de montagne, ma ha aggiunto de nuit de no, coppoccia grossi, perché de mia si sentì anche, ecco, poi. Poi le butto a mia maggiorana, Bagli de goût. bagli de parfum, le butto a mia de so, che me feio una fena e fena la so a guna. Peut-être ensemble le goût. Ensemble, e bagli cica de gu e... Ouais, ouais. Ecco, tutto esageré, ma capai, niente, perché anche lo gu. E giusto per bagli cica de colore, niente de persi, fricche. Dessert.
E lo beurre è abbastanza potro ma a modo perché devi impastare a modo. Baga poi. E si platenche, si può prestare anche lo zodovan e le scaloppine, a me consiglio, après vous fare per vedere, le butto alla zodovina con la fortuna, sono già le terre e nelle macchine sottovuoto, no? Però chi la polo sottovuoto viene può sempre impiegare un grilletto di vaglio, una buona pellicola trasparente e mi consiglio lo guardare a nat e poi la scaloppina a modo lugu. Chi ha la fortuna per dire che ha lo sottovuoto, butto lo sottovuoto per fare per vedere, lo sottovuoto e poi a modo lugu e lo dopo può fare. Lo guardi in zona. So, guardare minimo 4 rinchioni perché fu mettere in frigo. Allora, lo dopo l'auto. Poi prendi un gusto. Se qualcuno a domenica dalle a messa o dalle fico chiusa, lo descendo per la presti e se non plato anche a previo ma a cotone viene per aprire, le vito fe. Surtout dove stanno le polluemi in buona messa San Nicolà. Torno su, torno da a caffè presto. E sole sa, ecco. Ecco, comincia a prendermi del... Posso impastare a modo. Impastare a modo. Adesso mezza copo a portafoglio, già copo poi fuoco per la zio a fettina e poi un po' come la doppia. Fu la fe doppia. La fe doppia. Ma scaloppina normale, poto russa e abbastanza fina, giusto. Ma più sai che le gente formi a modo di pai. Le ambaga una ricetta semplice, anche se qualcuno la cuoce locale, cuoce ristorante, trattoria, può fare, perché lo beurre di montagna, sono le dune no, le gude no, è un piatto che... Ma più le vito fa. Le vito fa. Ecco, si può. La chiusa? La chiusa in pai, le prende giusto a mia depressione, la mette giusto così, a mia avanti o lo resta. Le chiude buono. Che sia. Après ça, la fatta di restare almeno 3-4 ore, come dicevamo, in frigo, che poi lo beurre quando si riprende te la metti in frigo? In frigo. La fa molto di suite. No, perché lo beurre alla mia e adon quando lo passi alla pila dopo prendi più di gusto. Après le beurre, le fric, et volendo si doit acheter à la maison, tu peux mettre un petit conteneur, tu vois que le congélateur, regarde le beurre, le fric, donc tu peux anche mettere, et le tenir fuori allo devant, et torner magari a fare due tubaghi, e per me si peut tenir rien. Ti comando un pasticcio le... Sono a domani il si plat, ma è bene che lo facciamo, surtout il mariage, è comodo perché... È comodo, più è buono. Allora, adesso, come dicevo dovevamo, la vanchiamo di so, lo metti in ghiletto, metti il congélateur, ça se guarda perché è un fricchi. E allora vi spiego anche... Se passo meglio, un po' tanto d'ore. Donc, perché a maison, per le bottiglie, a me, vi dico a favore, ma ne ho già presto lo sottovuoto, non la macchina sottovuoto, ma come dicevo davanti, chi la può la macchina di sottovuoto, anche a pellicola trasparente, e te lo metto lì e poi ti frigo. Se lo dici che la zio resta per ci capire gusto, lo beurre e questo fa a modo. A me consiglio, almeno lo fai almeno un giorno davanti, ecco, questo ci capi buono. Per il sottovuoto, e se no, metto come di fare me. Ma è un buon beurre, anche te l'hai detto? E no, metto la città, a me maggiorana, de Denieu, a me persi, e a me de so, la station Celia che ha le goût, può esagerare, si può, poi anche a maison può son vero, se guarda, e è un bagage semplice, che tu puoi fare davanti, anche per le famiglie, veramente... Le vito fa. Allora, si può, è l'idea.
Mais ne c'è un mamma, poi si curioso di vedere come si fa la salata di Ah, cicoria. che buona la salata di cicoria. Mais tu vuoi anche prendere l'olio d'olive Ouais. e poi te... Non baglia l'olio di noi. Ouais. E la cicoria. E la portiamo là. Mais vuoi prendere l'olio d'olive. Lei va di tempo a de belle cicorie che... Comunque. Del cicoria su. Après, ce n'est pas que ton un peu gendre. Ma faut pas trop mettre de soupe et qu'il y a plus bien trop. Oh là là. Et se intorno a Villa. Se intorno a Villa Russe di giù. I vanno a motorno e che le giù cru e le giù Ma andato quette. te, ti fa vedere totale. E tu vero totale, a terra mi Guarda. su lo quette, lo cru achete. Ma ti devi Metti mettere a cucire. Ecco, hit le cru, hit le quette. Le quette sì. Hit le quette. Sure. Oui, le quette. A modo magari si può andare Le quette, le viene a lui. ma che sulla cicoria, ma per cui lasci le sui zarbusi in verità. Non tombe tard. Les herbos sont plus durs. Ah va. Oui, c'est strano. Perché Saint-Pierre le sui Saint-Nicolas, Vetan le sui Saint-Pierre. Invece le erbole sui Saint-Nicolas. Ah, Si coglie sono più tu dure. sai che tu fai la pubblicità per Saint-Pierre, Ouais. per Saint-Nicolas. Oui, oui. Ah, Oui, oui, oui. va ben bien. Et va bien. E È tutto a moda. luglio E 1, 2, 3. Metterne a di due perché... Ouais. Un po' che a polo bon. Viens là, l'eau. Un po' fare lo giù. T'as vu che il cru? Tutte le quette. Ah là, che pasticcio, direbbe me che le giù. È totale, arrivate a a cucire. Ma magari la zolonna la fa lo quette. Posso fare, forse. Perché È 2000, qui. farei lo pu a Forse cotire. quelle che stai... Ma hita fiempa aprilo la paciocada vi hita he. Beh, Ola. Lea, tocca di su nel zabitole. E poi ti mi dica anche- E dvego, mi dvego. guarda, vengo, se tu di vingo di pomme. Perché tanto Allora, botta. vingo di pomme. Ma è ora lo boccione, come tutto di bottiglie. E che? Devo anche prendere un coltì. Voilà. Ouais. Con le pasticce. E chi ha la bottiglia, chi può? Ouais. Ah, beh. Ma quello è ben duro. Poi Ah, lei lo se vedo. lo mangio di bucchio. Comodo. Adoro, lo chiedi a me, che lo sappia giù. Tutto nel ogni altro. Di me... Ouais, io ma te sono bel che saplo. di me che fu pettile... Ouais, ma tan giumi. Eccetera. Ouais, pota. Ci come de vengo che dulio. È un mieta lì. Con mia, boh. Ouais, ouais. Che sono di pomme, le può fare un po'... Soprattutto porto la mia media crescente, io... Come un po' de vengo che dulio, Ouais, poi ouais. andiamo giù, moi. Posso fare? È buffet, l'economia, eh. Che bel tohe. Tu hai petto lo gnù ancora? Ah, la gua, La Ma gua. che tu sai qual è lo gnù? E la mia un... mia collega di gnù è ancora con Che buono. ancora... Ouais. Aspetta che zetta saluda. Ti dico che vengono qui... Ouais, ma se me lo niente, ma lo che te io paine. Perché lo magari vengo. prendi per mia, vieni per magari prica. Su. Voilà, tu vedi che già saluta che ne fa? Che Ah, ti la buona di Che te. ti fa? Ah, la buona di te, sei bella che. Buon altro puoi passare la cottura. No, ma mi hona, A saluda le presta. Allora mi parto. E te va a cuore il bistecchio. Buon, devo andare in cottura, ho dato presto a modo, e dato fa vedere come lì le scaloppine, la saluta le presta, si può partire in cottura. Se è una cottura ben veloce, anche per sì che non sa cuto, che allora nello burro, mi consiglio sempre un buon burro, perché ecco, mettiamo
una dose. Alors, il faut faire bien fondre à modo le beurre, giusto che prendi a modo che comincia a fare la adesso le scaloppine non può fare di farina, non può fare per terreno perché è un passaggio molto veloce. Se questi passaggi sono molto veloci, può servire che sia buon sodo perché dedans si effettua l'azione che stia ancora un minetta tendra, poco quetta e lo beurre va per la cottura finale. Tu vedi la couleur du beurre, adesso vedi la differenza. Oui, non sono ancora fortune che non ancora de bon beurre, anche gli agricoltori fanno di buona roba. Ecco, faccio attendere che prendi a modo. Quand commence à mieux changer couleur, commence plan, commence à mieux changer couleur. Faut pas trop laisser que, fais attention que vienne pas trop beurre. Oui, a modo. Ecco, non come se mettevo le scaloppine. Se si passaggio di lo beurre che è a buona temperatura, oui. Perché fai si passaggio assez può photoper juste une minute et après nous mettons iedere moment miette de sole leggermente dessus perché dedans nell'impasto lo beurre e giusto fa un passaggio molto veloce, l'azione è ben tendra. Voilà, si te l'ho passato, okay. Che prenda mia l'azione dentro, proveremo, tout de suite. Mi raccomando, l'azione tendra, Adesso un minute di so, appena posso esagerare perché non è tutto da davanti. Questo è un passaggio molto veloce, lo tengo meglio pare con te anche a G12 perché sono passato ben, poi lo bevo lo scopo di... Eccolo, se te l'ho passato, voilà. Adesso puoi mettere dans le plat. Poi questo lo ripieno di un modo e le balene lo tocco finale. E buon appetito! Voilà, après on parti. Allora, comincio a cercare di salada. Per me si può stare convinto da la conta di Gesù, ma non può per totale Gesù. Tutto ciò, No, sei te che ti mi ha visto qui per lei. ma che hai detto mi chiede il giù cru, il giù Non è possibile. Comunque, Ma sta bagarini, ma... voilà. Comunque ne insegniamo un baga. Lo quette, le bien piluvette, Le mie pilovette. lo fa iondè e lo cru ionde pipla. Io non più là. E voilà. Da tutto che tu la prendi. E tutto, Di me can- ecco poca perché Ouais. male l'angrammo vero. Ma poi non tant'era, Ouais, non fai la chanson. Ma che vorrà dei proprio lo pigno e la cartina. E te lei sopra una salada. Grazie.
C'est Et voilà. Fermé. ouais, premac. Ouais. Oh, merci. Voilà. Metto mis de jus légèrement. Ouais. Che ne dà il beurre dentro. Ouais, un zette scalopine. Ouais, sono una Giulia mia, eh? Ouais. Niente de... Ouais, Voilà. et voilà. Tenez encore un peu, monsieur. Non. Et tu l'as Non. Voilà, A modo. Buon dunque, buon Ouais, appetito. bon appétit. A goûter. a guerra. Mamma mia che tendra. Che tendra. Tendra, eh? Ouais. Ma se non ho le... Che tendra. No, io lo... Se sento lo buon. Ouais. Che invece posso dire lo buon buffo di Ouais. beurre di... Et chauffant, tot, le beurre, la marjolaine, les herbes, enfin bon. Poteva, perché la ieri sono. Ouais, de batterie, o le goût, eh? Ho il gusto. Le goût, me la mangiare sottovuoto, metto sottovuoto, poi è pre a modo. Se no, dopo chi la può sottovuoto. Tutta la pellicola. Ma e poi non vince lo zoo, no? Ma se tu, Non vince lo zoo perché appunto è vero. ma si è pure lo platto, la porta. No, Sì. le Oh, zanzare ma- via, la porta in Ma tutto che tu sai. Eh ben, ouais, c'est pour faire dire que le beurre le fera un protagoniste de la cuisine à Val d'Utena, Ouais, perché ouais. le togna trabaga. La cuisine beurre. Metto la polenta, metto anche poi. Era a modo. Cinciando. Cincin. Santé. Bien bon. Ma si torrette anche. E te la zona anche. Se piace per la nua. Et reste fran bien avec la sœur, ouais. O la sera, Ouais. le buon. neanche troppo forte, molto per la scalopina si per delicata. Delicata, ouais, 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 ouais. Et que la salade avec l'olio d'ugno fran bon. Hein. Beh, Mais Dio Fran, merci à vous deux parce que nous avons passé un moment, nous avons la chance de pouvoir goûter Fran de bons bagues. Et donc, si vous avez compris le conseil, vous qui nous écoutez à la maison, tentez de répéter ce plat qui est simple, qui est à base de produits du pays et qui est vraiment très, très, très bon. Au revoir, à la semaine prochaine.